in attesa che arriva un altro ospite, apriamo i lavori del quinto Festival delle Due Sicilie, una manifestazione che vuole esaltare, mettere in luce e far creare nuove amicizie attraverso il teatro invernale. E questo dà la possibilità di fare uno scambio di idee con compagnie teatrali della Sicilia, Calabria, Campania, Lazio, Puglia. Noi oggi qua abbiamo presente la compagnia di Palermo, dei siciliani, Castelbuono. E con piacere l'abbiamo ricevuta perché hanno fatto un ottimo lavoro. Amano come tutti noi il teatro realtà perché faccio un atto di inciso. L'indirizzo delle radici di un popolo. E tutto ciò che si riesce a dire in vernacolo non lo si può dire in italiano. Io per anni ho organizzato un festival, uno Zecchino d'Oro con Cino Tortorella e che si chiamava Giubilei, con il vernacolo, e lui diceva: a quel paese in italiano non lo puoi mandare, come fai a dirlo? Devi fare un discorso che non finisce mai. Il vernacolo riesce a dell'espressione unica, che con una sola parola dice un concetto che in italiano vorreste mezza pagina scrivere. Oltre il fatto che chi scrive teatro dialettale non fa filosofia, non è che sono contro la filosofia per carità, però tratta la vita di ogni giorno. Ciò che noi rappresentiamo con il teatro dialettale è quello che la gente vive e che forse a volte non viene a galla perché spesso l'attore sul palco dice la verità, si recita nella vita. Però chi scrive dialetto capisce ciò che è la verità, ciò che è il senso della vita del popolo, e poi ripeto sono le radici. La cultura, le radici del popolo italiano non sono in italiano, sono nei singoli dialetti di ogni singolo paese. Io vivo in una vallata, l'Espromonte, la vallata del Gallo, dove su quell'asse fluviale del Gallo ci siamo 5 paesi. Abbiamo 5 dialetti diversi l'uno dall'altro. Io la prima volta che mi sono raffrontato con un paese che dista da me 2 chilometri, e quello mi dice: io interpretare come arabeo, mi sembrava turco. Dico interpretare come arabeo, e qui sta dove vai? Dove dobbiamo andare? In sostanza era non vivo per zappare e andare tra i figli di Dio. Eppure da casa mia a casa sua sono 2 chilometri e 200 metri di distanza. È una vallata che ha più dialetti di tutti. Quindi capite la diversità da affrontarsi. E allora quando andiamo a vedere un teatro dialettale, noi vediamo diverse culture, diversi modi di affrontare la vita e di concepirla. E il fatto che il teatro dialettale viene e lo vede e lo ascolta anche chi non ha capito l'intero, tutto il dialetto non lo capisce, però capisce la gestualità, perché il teatro dialettale ha anche gestualità. E allora io vi invito tutti chi ci ascolterà anche guardando il video, avvicinato, aiutate il teatro dialettale, perché il teatro dialettale, ripeto, è vita di ogni giorno, e la gente ha bisogno. Ed io ho visto che appena abbiamo ripreso le rappresentazioni dopo la pandemia, anche quando ancora eravamo lo posto sia uno no, lo posto sia uno no, che sicuramente dal palco era una vista brutta da vedere. Penso che ognuno di noi che stava sul palco ha abbassato sempre gli occhi per non guardare la preghiera, perché vederla in quel modo era un malato. Però la gente è venuta,
ha partecipato, ci telefonava per dirci quando aprite, e da qua ho capito che la gente ha veramente sete di teatro invernale. Adesso non mi dilungo e do la parola al carissimo amico di, perché oltretutto noi abbiamo avuto anche scambi culturali con io ormai da 10 anni che sono per il Blue Sky, e quindi è un'altra persona, e io ho detto no perché lo conosci, che dà la vita per il teatro. E lui dice io mi auguro di rimanere su questo terreno, per dire quanto ognuno di noi il teatro lo prende in vita, ci sentiamo vivi col teatro, pur non portando un euro a casa, perché vedo che nessuno di noi, lo ripeto, lo fa perché ci vuole guadagnare, anzi, spessissimo facciamo rappresentazioni in cui il è aperto, le porte sono aperte a tutti, proprio per divulgare il vernacolo, far sì che questa cultura abbia sempre più vita, soprattutto far avvicinare i giovani, perché quello che oggi sta diventando difficile è avvicinare i giovani al vernacolo e forse anche al teatro in sé, perché ripeto, io facevo questo festival in vernacolo con i ragazzi dove massima età doveva essere più di 12 anni, ho dovuto smettere perché non trovavo più disponibilità di bambini e genitori a farli cantare il vernacolo. Anzi, qualcuno mi ha detto, tu sai, il bambino non canta in dialetto perché è più sottosviluppato. Ho detto, signora, ma scusate, voi in che lingua parlate? Sì, io parlo in dialetto, io non sono sottosviluppato voi, ma che c'entra? Ogni lingua è quella che è. Io non dico che non bisogna conoscere l'italiano, l'inglese, il francese, tutte le lingue che vogliamo, dovremmo conoscerle tutte, ma non bisogna discriminare il dialetto, perché non è una lingua di serie B, anzi è la lingua. Ora tocca a te. Intanto buonasera a tutti, parto da Mimmo, che hai detto Mimmo, perché grazie a Mimmo intanto che io ho conosciuto questo festival, perché ci siamo conosciuti per puro caso, perché noi abbiamo questa compagnia teatrale di Castelbuono, provincia di Palermo, che si chiama I Frastornati. Ho visto su Facebook, non ricordo dove, che la Blue Sky aveva messo in scena uno spettacolo, al che trovo questo numero e chiamo Mimmo, piacere Gabriele. Comunque da lì è nato un rapporto d'amicizia, dove Mimmo mi ha mandato alcuni testi, Mimmo ha fatto una cosa, Mimmo ha conservato il mio numero di telefono, e quando poi c'è stata l'edizione, se non sbaglio quello 2020, mi ha mandato il bando, tutte cose, io ho conosciuto il concorso di questo tipo. Infatti a Franco poco fa dicevo questo, ormai il mondo è andato avanti anche con i social, con tutto, quindi la propaganda anche online è importante. Noi a Castelbuono con l'associazione, oltre che fare teatro, la stagione teatrale di consuetudine, facciamo anche un concorso che si chiama il Gran Galà del Teatro Dialettale, premio regionale città di Castelbuono, dove abbiamo avuto l'opportunità, devo dire, di lanciare un concorso così, anche con la stessa modalità come ha lanciato Franco, però diciamo poi noi abbiamo ricreato un'intera serata con un piccolo Davide di Donatello per le compagnie teatrali amatoriali, come una specie, diciamo, di riconoscimento per il lavoro svolto durante l'anno o comunque durante gli anni. È bello perché abbiamo avuto anche ospiti attori professionisti, quindi lì poi si annulla il divario tra professionista e amatore, perché comunque siamo lì tutte persone che parliamo di teatro. La lingua poi è la stessa, cioè non ci sono termini di paragone, io sono più bravo perché sono amatore, sono professionista e vengo pagato, io sono amatore e quindi di conseguenza non percepisco nulla, anzi rimetto, cioè veramente amatore. Cioè io posso dire che la mia vita, io sono esagerato, loro me lo dicono tutti gli altri,
io 365 giorni l'anno, io penso che non c'è un giorno, un santissimo giorno dove io non mi dedico al teatro. O anche per la cosa stupida, futile, cioè il sito internet, sistemare quello, lo faccio. Ma io sono consapevole del fatto che durante l'anno, durante la mia vita, io ho fatto tante rinunce. Io ho mandato a monte anche relazioni amorose che magari alla metà, perché per me il teatro è tutto. Quindi io proprio ho dato, ho messo il teatro al primo posto. Certe volte mi dico, ma tu sei esagerato, sei fissato, sei malato mentre hai detto teatro. Sì, è vero, senza percepire poi nulla, ma la cosa più bella sai qual è? Che poi magari ti ritrovi che, ok, hai un cast attoriale, 12-15 persone, che poi ogni anno c'è chi non c'è chi ti dà la visione, c'è chi non te la dà. Però poi a contorno noi abbiamo altre 50 persone, tra trucco, parrucco, scenografia, eccetera, che invece è gente che è ancora più invertebrata dell'aspetto attoriale. E quando mi dici sull'aspetto del dialetto, ti posso dire che sì e no, cioè nel senso che ormai, vero, noi siamo andati a Cefalù, ad esempio, Cefalù dista a Castelbuono un 20 km, scarsi 21, non so. Alle volte il dialetto stretto castelbuonese non viene capito. La stragrande maggioranza dei testi ormai sono in lingua, con intercalare di 1, 2, 3 personaggi, comunque in vernacolo. I testi di una volta, vedi Martoglio, secondo me sono ormai testi anche in disuso, perché come diceva Franco poco fa quando eravamo a tavola, la gente prima non era abituata a ridere, oggi ci sono gli show televisivi, tutte cose, quindi ormai il pubblico è diventato molto più esigente. Quindi c'è bisogno anche di opere non viste e riviste, non di opere inflazionate, bisogna anche mettere la gente anche nel contesto adatto. Cioè, ad esempio, noi abbiamo presentato quest'anno su un corso Palermo per Tumulato, che secondo me è uno spettacolo di spessore di Pietro Barbaro. Perché di spessore? Perché comunque ti mette nell'ottica dove tu vai a vivere, diciamo, una situazione che molte famiglie stanno vivendo. Cioè si tratta di marito e moglie che parlano con i propri avvocati per il divorzio. Molte famiglie si siedono là nel pubblico e si ritrovano in questa determinata situazione e quindi sentono, secondo me, proprio vicino quel testo, perché ambientare un testo negli anni 50 anziché ambientarlo anche negli anni 90, perché comunque i costumi che andiamo a regimolare sono quelli che la mamma scarsa, che deve buttare, tutto, quindi ambientiamo, poi ce lo ambientiamo al nostro piacimento. Ma è anche un modo anche per fare una cosa, che possiamo avvicinare i giovani a questo, anche come pubblico. Andare a mettere terminologie, oppure comunque andare a identificare il semplice baule con un termine, diciamo, arcaico, secondo me su quel punto di vista ci rendiamo conto che magari il giovane, il ragazzo di 14, di 15 anni non riesce a percepire il vero significato. Cioè, non essendoci più teatro, rappresentando all'aperto, purtroppo la gente è esigente perché vuole anche un testo che ti permette anche la risata costante e che abbia anche un ritmo costante. Io quest'anno ho avuto una difficoltà, credetemi, immane, perché mi sono ritrovato, appunto dicevo, 12 attori dove uno un anno c'è, l'altro non c'è, io quest'anno mi devo laureare, io quest'anno io penso che se uno, qualsiasi cosa uno vuole, la ottiene. Se uno lo vuole fare, lo fa tanto per apparire, oppure perché vive di protagonismo, allora quello non è più teatro, quello è esibizionismo. Quindi secondo me bisogna scindere l'esibizionismo dal fare teatro. E io cercavo nuove leve, cercavo ragazzi, cercavo persone che potessero cimentarsi anche se non avevano, diciamo, esperienza di sport. Ebbene, io ho avuto una difficoltà allucinante perché venivamo dal lockdown, venivamo in un periodo e quindi io voglio uscire, io voglio andare al bar, io voglio così. Ci sono i figli connottati, poi magari
perché abbiamo una visione diversa, si è perso lo spirito, si è perso tutto, si è persa proprio la mentalità. Cioè, secondo me la parola teatro ha perso per i giovani il valore, cioè il valore che veramente ha, cioè che forse diamo noi. Quando noi parlavamo e dicevamo noi ci dimentiamo, noi ci mettiamo le nottate, Mimmo dice io voglio continuare a vivere così, io voglio... Questo già fa pensare, la concezione diversa che si ha, cioè, di un termine che può sembrare banale, ma che in realtà racchiude tantissime cose. La lingua dialettale. Io ricordo avevo 7-8 anni, mi piaceva tantissimo che mio nonno faceva il pastore e usava una terminologia molto arcaica. Lì parliamo di dialetto più che altro non siciliano ma castelbuonese, perché ora ci arrivo. E io piaceva ascoltare, lui diceva questi detti, questi modi di dire, tutte queste cose. E mia mamma mi rimproverava, mia mamma diceva parla un burgano, se ne usciva con questa cosa. Io mi rimproveravo, ho continuato sempre a usare questi termini, queste robe. Quando poi sono cresciuto, ho avuto opportunità, da noi c'è il Milione Castelbuonese, dove tutti diciamo chi è che ha fatto teatro parte, cioè nel senso è a carnevale, è una satira locale, politici, a gente in vista castelbuonese, tutto in rima, baciata, in dialetto, puro. E lì tutto quello che avevo appreso negli anni l'ho messo in pratica in quella roba. Poi giusto due castelbuonesi hanno deciso di scrivere un dizionario che hanno fatto con, se non sbaglio, l'Università degli Studi di Palermo, l'hanno pubblicato insieme, Massimo Genchi e Gioacchino Canizzaro, e hanno scritto un dizionario castelbuonese. Io penso che quel dizionario forse avevo 15 anni, l'ho spulciato talmente tante volte che alcuni termini, alcuni detti che mi sono serviti anche negli anni, ma anche nell'espressione, quando uno magari si mostra anche sul palcoscenico, perché sono servite tantissimo. Per me quello è un patrimonio veramente dell'umanità, perché veramente sono le nostre radici. Poi sul palco, ti dicevo, è diverso un po' tutta la cosa, perché comunque col tempo, sai, si va avanti, tante cose, quindi... Però ti posso dire che io sono fiero di fare teatro. Ho sempre detto una frase: fino a quando non mi avete assettato una sedia a rotelle, nel senso, fino a quando non sono più in grado di stare in piedi, di intendere e di volere tutte cose, io salirò su quel palcoscenico, perché per me il palcoscenico è vita. Io quando non faccio teatro, quando vivo il mio inverno, perché in inverno noi non abbiamo teatro, non possiamo fare teatro, noi organizziamo per l'estate, quindi non possiamo portare più di un lavoro. Abbiamo fatto qualche annata, abbiamo portato qualche lavoro, ma che siamo andati fuori riproponendo quello dell'anno prima, ma è una fatica, perché più scene, più tutto. Ma io mi annoio, a me la vita mi annoia, io quando non faccio teatro mi annoio, non ci posso fare nulla. È una cosa mia, sarò un po' particolare nel mio genere, però altrimenti io prevedo che tra un 20-10 anni, quello che sia, le compagnie teatrali si conteranno in una mano. Si conteranno in una mano, cioè la cosa triste è che in quel grande lago che dicevo prima, il primo anno hanno partecipato 69 compagnie, quest'anno 116. Della Sicilia, soltanto della Sicilia. L'età media 50 anni, 55 anni, doveva andare bene, 55 anni, 60 anni. La cosa è molto triste. E poi di fronte avevano un'organizzazione, che poi ho chiamato tutti sul palco, dove l'età media poteva essere 35 anni, perché noi abbiamo tanti ragazzi, ci sono anche minorenni, ma ci sono anche tante persone adulte che collaborano, perché è bello poi
questo diciamo, pentolone dove andiamo a mettere insieme tanti pensieri diversi, dove c'è anche in quel momento, perché essendoci anche minorenni, c'è la cosa che quel ragazzo sbaglia, che è normale, tutti le abbiamo fatte le fesserie della gioventù, tutte cose. Però poi c'è, diciamo, l'adulto che in quel momento ti sta dando anche il consiglio di vita, o te lo dà in maniera diretta, o te lo dà dando il consiglio di vita. Però è anche una fonte di crescita, l'associazione in sé per sé intanto è una fonte di crescita. Poi tutto il resto è soltanto arricchimento culturale, fare teatro, capire nuove tecniche, capire tutto. L'importante è che però si faccia teatro. Io spero veramente che cambi un po' tutta la mentalità, perché vedo negli anni che sta andando un po' tutto a finire. La cosa mi dispiace tantissimo, seppur la gente ha sede di teatro. E come dicevi tu, vedere un posto sì e un posto no è una cosa tristissima. Noi abbiamo fatto, lo scorso anno abbiamo avuto modo di preparare un nuovo spettacolo, perché il lockdown è finito a giugno. Ci hanno chiesto per un po' anche movimentare l'estate di riproporre lo spettacolo del 2019. È vero che noi quando facciamo in Piazza Castello si riempie in tempi normali 3.000 persone, non so, non è stato a Piazza Castello, questo è buono, no. Lo scorso anno non c'era nessuno, diciamo, c'erano le sedie piene, dimezzate, pubblica in piedi, è stata una cosa bruttissima. E sono quei momenti della vita quando tu, uno spettacolo magari non ha la stessa riuscita che ha avuto sempre, e sono momenti quando ti fermi un attimo e dici: ma vale la pena continuare? Ma perché lo faccio? Lo sapete quante volte io ho fatto a me stesso questa domanda? Ma chi me lo fa fare? E quante persone mi hanno detto: perché te lo fa fare? Sono convinto che, io parlavo poco fa con Franco, è stato bellissimo, abbiamo avuto un pranzo veramente dove ci siamo scambiati tantissime idee, pensieri, e io dicevo: Franco, però guarda, ti posso dire una cosa, sono in momenti di sconforto, perché poi questo è uno sconforto interiore, io lo capisco, perché io quando mi sono ritrovato che è finito la prima edizione e vedevo molte compagnie che non erano vincitrici del premio, perché poi sembra a molti che il premio si focalizzi e l'unica finalità sia al conseguimento del premio. È bello, diciamo, un premio è bello, soprattutto nei miei panni, che io torno a Castelbuono con un premio e magari i ragazzi sono contenti perché che lo vive con meno intensità, ovviamente, già abbiamo vinto un premio, bellissimo sicuramente, però poi le finalità sono altre. E dicevo: Franco, sai che è stato brutto il primo anno, è finita la prima edizione, gente che non ha vinto, noi avevamo un gruppo WhatsApp, quello abbandonato. Ho detto: quest'anno facciamo il premio, questo è un premio dove ho speso veramente sì energie, che anche abbiamo speso soldi, perché in tutto e per tutto, e possiamo pure terminare la iscrizione di ragazzi, quindi cercavamo noi ed essere, mi sono demoralizzato che quasi quasi volevo troncare tutto sul nascere. Lì poi ho avuto la sorpresa che anziché 68 sono stati 116, e tutte quelle che non hanno partecipato che sono di lei perché non hanno vinto. Quindi, per farti capire, ho detto: andiamo con la promozione, andiamo con la cosa. Ho detto: Franco, tu sarai ospite mio al Gran Galà, perché bisogna fare rete, perché soltanto facendo rete si può portare avanti un progetto. Quindi verrà, perché io quando a febbraio c'è stata la premiazione online, poi noi abbiamo pubblicato il video e tutto, mi hanno detto: ma voi questo concorso come l'avete conosciuto? Stavo lì a raccontare il Mimmo Raff, eccetera eccetera. Ho detto: guarda, c'è questo concorso, ovviamente con questi numeri che abbiamo noi, lui viene là, fa conoscere il suo concorso e diventa veramente, abbiamo sia in Sicilia che a Reggio Calabria, abbiamo veramente due concorsi che poi possono veramente negli anni rimanere nella storia, ma non perché la storia in sé, ma perché proprio dice, hanno saputo portare avanti qualche cosa per il teatro, cioè perché poi la gente lo capisce una cosa, non è che si deve scrivere perché deve fare un favore a me o lo deve fare a Franco, cioè siamo noi qui che stiamo facendo un favore a loro, cioè noi qui siamo organizzatori che non percepiamo niente,
che spendiamo serate, nottate, giornate, soldi anche di tasca nostra per loro, il che vuol dire che loro devono avere un minimo di riconoscenza nei nostri riguardi, nel senso grazie, stai facendo qualcosa per me. Quindi è tutto un discorso, come dicevi, un discorso un pochettino ingarbugliato, dove solo chi è dentro può capire come funzionano, come si muovono i fili o quali sono i pezzi del puzzle. C'è Franco che c'è un teatro più di 2000 posti. Sì, ma non è stato mai ancora messo anche per la Saturno dovremmo arrivare a 300 il teatro comunale. Però al teatro comunale è difficile poter entrare, è difficile riempirlo, perché andare a riempire 2000 posti non è così facile, almeno che anche perché io che frequento tutte le compagnie che venivano in Calabria, quando trovavi spettacoli leggeri il teatro era pieno, quando c'erano spettacoli impegnati il teatro era metà. Ma questo sempre E quindi, poi mentre la stagione estiva, come teatro c'è a Catone che non è solo teatro ma ha uno spettacolo estivo che è all'aperto, e quindi c'è. Mentre il fatto di aver creato questa struttura là nella zona di San Bruno, Monrione, della città di Reggio, e dove la gente, ho visto che ha sede del teatro, partecipa con tanta gente che non conoscevamo, che erano le prime volte che siamo andati là, e gente che è venuta a farsi l'abbonamento ad essere presente, e ci ha dato la possibilità. Questo ci ha riempito di più, e dico, creare anche un'altra struttura teatrale nella zona, faccia parte della città, è una cosa buona. Anche perché io che fortunatamente sempre per teatro ho girato un po' tutta la Calabria. In Calabria sono molte i centri dove il teatro è amato. Io una volta cito un aneddoto, che eravamo a San Costantino nel Luibonese, e poi ero 30 anni che facevo teatro, ero abituato a stare sul palco. Arrivo nella piazza e c'erano circa 1200-1500 sedie, perché sarà per qualche evento, e là era pure un festival dove alle compagnie veniva assicurato un prezzo base e poi chi vinceva, e c'erano circa 15-20 giorni sempre di teatro. Dove tutte queste sedi saranno per altri eventi. Più il tempo passava, più sta sala, queste sedi si riprendevano e alla mancavano sempre. Quando ho visto la piazza piena, sinceramente nella mia vita teatrale, 1500 sedi, forse erano anche di più perché c'era quella dall'Olimpiadi, non mi era mai capitato. Tu sai che la paura si vede sul palco, l'ansia c'è sempre. Qualunque conferenza fai la regola di 4-5 volte, è bene che ci sia l'ansia per poter rendere di più, però là era diventata paura. Certo, perché poi si amplifica. Perché vedere tutta quella gente davanti, quella marea di persone, e questo mi è capitato in più posti della Calabria, sia nel Luibonese, sia nel Catanzarese, sia a Preamare, sia nella zona del vicino Quattrone, del Cordonese. Ho visto che c'era e c'è una forte partecipazione al teatro. E il dialetto calabrese, anche se poi era un dialetto un po' anacquato, come hai detto prima tu, alcuni personaggi quasi traducono, fanno capire quello che tu hai detto in dialetto, ho visto che la gente lo seguiva. Quindi viva il teatro dialettale. E che noi rimane sempre la voglia che abbiamo di fare teatro, perché sicuramente è una crescita nostra personale, è una crescita anche della società e della città che ci circonda. Perché ogni spettacolo ha una morale, e ogni persona, seppur ride in quel momento, poi arriva a casa con un messaggio. E noi secondo me siamo importanti, perché noi quando facciamo teatro stiamo lanciando, oltre che un messaggio, come dicevo poco fa, un'iniziativa, cioè noi stiamo
raccontando al ragazzo di 10, 12 anni, 7 anni, e poi è bellissimo quando ti fermano i ragazzi, i bambini, chiamiamolo, di 7 anni, e dico guarda mamma c'era quella, ma io lì vorrei dire cimentati anche tu, ti aspetto. Quindi noi siamo, secondo me, coloro i quali stiamo mettendo nella loro mente un futuro anche legato a un hobby, che poi può essere quello teatrale, musicale, l'importante è che si faccia cultura. 100 anni fa, in una scuola media di un rione di Aquila, che il dottore Perla conosce benissimo, siamo andati a fare Fumo negli occhi, dove il mio personaggio è il nonno, che poi nell'economia della commedia sicuramente è un personaggio di seconda, apparentemente di seconda fila, però come ho sentito dire a qualcuno nel teatro, nella serie di televisione, non c'è attore principale comparsa, c'è l'attore, perché anche una sola battuta, se detta in un certo modo, se in un certo contesto. Ora, il presidente, visto che tu la conosci, Fumo negli occhi, suo nonno in sostanza dice solo nostra casa Gesù di Piriti. Allora tutta la sua compagna sta in questo. Ebbene, quando sono sceso dal palco, avevo più di 50 bambini attorno, non erano andati da nessuno i bambini, né del personaggio della moglie, né del marito, né dell'altro, né di nessuno. Erano venuti solo da me perché la figura del nonno, del caratterista, perché quella battuta di dire nostra casa ci sono i piriti, per loro era qualcosa che ricorda, ma nella loro mente tornava. C'è un parallelismo, come la battuta, come dicevi, è già teatro, una battuta, due battute, è la stessa cosa come sul palco. È vero che ti mette terrore se la platea è vuota, però mi hanno sempre detto anche con 3 spettatori è già teatro, 2 spettatori è già teatro. Io dicevo anche gli spettacoli che vengono fatti nelle abitazioni con pochissimi posti a sede è già teatro. Già quando parliamo 4 persone noi stiamo facendo involontariamente teatro. Sì, perché il teatro in sostanza, gli avevo detto prima, che è vita, è qualcosa che facciamo tutti assieme. Il problema del discorso è che fanno tutti assieme. Dottore Barella, visto che tu sei un amante del teatro e visto che il video andrà per nelle scuole, per i nostri bambini, è gradito il tuo intervento. Vogliamo farvi sentire anche il parere, l'idea, non solo di chi il teatro lo fa, ma di chi partecipa con esperienza e con conoscenza del teatro. Dottore Barella. Grazie. Io dicevo che non era previsto alcun intervento, né io ero venuto sì per assistere, ma per, come dicevo a un amico comune, prima dell'inizio, vengo a essere illuminato a chiedere. Parlavamo del teatro delle 2 Sicilie, quindi eravamo andati sul lato storico, sui garibaldini, sullo sbarco dei garibaldini, la vera versione dello sbarco, che cosa rappresentavano i Borbone, chi era contro, chi ha agevolato e quant'altro. Nulla a che vedere col discorso quello che invece stavate facendo, che mi trova d'accordo su tutto, anzi vi ringrazio perché è illuminante. Io anche come attività sto gestendo un comune con una gestione commissariale, quindi chiaramente mi scontro tutti i giorni con le situazioni di estrema povertà in cui andiamo a trovare nei nostri territori, dove spicca il teatro dialettale, dove queste piccole compagnie sono il futuro. Un tempo non esisteva nulla. Noi ascoltavamo, guardavamo in televisione il teatro dialettale, ma che era quello napoletano, qualcosa di genovese, qualcosa di siciliano, anche romanesco, null'altro. A livello locale non esisteva proprio nulla. Negli ultimi decenni invece abbiamo visto un proliferare, io lo vedo come invece un momento
c'è il suo grande alto del teatro popolare. Prima non c'era, non esisteva. Prima il teatro era la vita probabilmente, era quello che ognuno recitava il suo ruolo ed era poteva essere il ciabattino, l'impiegato comunale, ok, il prete, faceva teatro e recitava giornalmente, non c'era la necessità di fare teatro dopo, perché tutti partecipavano alla vita, tutti avevano dimestichezza col dialetto. Oggi tu trovi ragazzi che il dialetto non lo parlano, anzi per loro viene considerata una qualche cosa di volgare, quindi non viene neanche insegnato. Io sono in parte fortunato perché gestisco un'amministrazione comunale in un'area grecanica dove esiste anche l'università, quindi c'è l'altra lingua che dovrebbe essere quasi imposta, quindi il greco antico, dove ancora esiste soltanto, non viene concepita come minoranza, quindi tutte le agevolazioni che anche la legge prevede non vengono messe in atto. Scusa, posso? Come nelle scuole non si fa teatro, e secondo me bisognerebbe farlo, ma anche la lingua dialettale della regione, di tutto, secondo me deve essere veramente diventare un caposaldo. Esatto, io infatti mi sto battendo per garantire l'insegnamento della lingua grecanica nell'area grecanica, quindi a Ravenna ci sono delle opportunità, le opportunità vengono, noi nell'area del Cosentino per esempio troviamo le minoranze albanesi e quant'altro e ottengono tanti quelli che diventano poi privilegi, ma invece è la legge che agevola le minoranze e quindi consente anche chi ha un dialetto diverso, ma tutti i dialetti dovrebbero essere degli. Prima parlava Mimmi quando diceva che a 2 chilometri c'è un dialetto diverso, c'è una cadenza diversa. Tu quando da ragazzo non le percepisci, quando sei adulto riesci a capire di quale zona è il tizio, della zona tirrenica, della zona ionica, della piana, dello stretto, lo riesci a capire da riflessioni, come parla, come, non solo dal vocabolo, ma anche come lo pronuncia il vocabolo. Quindi è una ricchezza che dovrebbe essere comunque rivalutata e insegnata. Chiaramente l'esigenza prima una volta non c'era perché era tutto teatro, si svolgeva tutto all'aperto. Oggi più viene banalizzata la vita comune e più trovi l'esigenza di rappresentare quello che c'è all'interno del nucleo familiare, del quartiere, della provincia, della regione e via dicendo. Con l'europeizzazione poi di tutto, chiaramente tutto diventa annacquato, tutto diventa inglesizzato. Tu obbligatoriamente devi conoscere la lingua inglese e invece il tuo dialetto no. Dovrebbe essere alla base, dovrebbe iniziare a fare il dialetto, lo inizi probabilmente in tante famiglie, poi te lo dovresti ritrovare perché la tua radice e quindi dovresti riscontrare. Quindi io secondo me il teatro dialettale che oggi ai massimi livelli noi troviamo tanti teatrini locali, specialmente nelle stagioni estive, tutti i quartieri si recita. Io ho la fortuna di avere mia moglie che è anch'essa amante di queste rappresentazioni, quindi prima del Covid ho paura e non ci andiamo tanto, però prima andavamo spesso in tutti, il più possibile, dappertutto, no? E le apprezzavamo tutte. Non è il premio finale quello che poi comporta la bontà del prodotto, è la recitazione, è il rappresentare la realtà di quel posto, è quel dialetto che tu non capisci. Noi le commedie siciliano andavi ad ascoltarle pur capendo per il 50% delle cose che venivano dette, però valeva l'espressione, valeva quel trasporto che aveva l'attore in quel momento, lo riuscivi a capire con i gesti. Gesticolare serve anche, non sarà costumato, però serve per fare capire anche chi non è addentro. Io guardo qualcuno che parla in svedese e riesco a capire quello che vuole dire anche se non comprendo, letteralmente, ma dalla gestualità, dagli occhi, eccetera, riesco a. Quindi tutto è teatro. In questo momento storico, io penso che questo è il massimo del teatro dialettale. Prima non esistevano, prima non c'era l'opportunità di vedere nel proprio quartiere
una compagnia siciliana, catanzarese o vibonese, non c'era, non esisteva. Tu potevi sentire parlare il vibonese, dovevi andare a Vibo. Oggi invece la banalizzazione del tutto ti porta che il teatro c'è, è presente. Ora c'è un momento di Covid che chiaramente sta limitando tutto, però il futuro è quello, è del riconoscimento del... Viene da ridere quando tanti dicono ma perché tanti comuni, perché tante cose, ma riuniamo tutto, limitiamo le spese. La caratterizzazione è proprio quella invece, è la diversità, è quello di avere rappresentazioni teatrali diverse da quartiere a quartiere, da città a città, provincia a provincia e via dicendo. Questo è quello che bisogna tentare di fare a tutti i costi. Questo mi sento di dire, ecco, rispetto a quello che avete detto prima. Io posso dire anche comunque quando una volta con amici miei che non fanno teatro, perché ci sono molte persone anche nel gruppo che mi hanno sempre detto che io non faccio teatro perché mi piace fare teatro, poi magari se ne innamorano col tempo, poi cominciano a fare teatro perché comunque te lo fanno come favore, te lo fanno come... Quando magari capita li porto a vedere uno spettacolo, qualcosa, ma non mi è piaciuto. E io dico no, non è così, non c'è spettacolo bello, spettacolo brutto, alla base di tutto c'è una cosa. Intanto si apprezza lo sforzo che quelle persone, quella compagnia si è cimentata ha. Dopodiché poi se hanno scelto un testo sbagliato, se magari il testo, quello è da insegnamento anche di tutti abbiamo commesso gli errori. Io ho cominciato tantissimi anni fa, ho avuto i miei lampi di genio come ho avuto le mie delusioni totali, ma io proprio da quelle delusioni totali io mi sono rialzato e ho cercato di capire qual era l'errore per poi ripartire, e secondo me quello è importante, fa parte anche dell'umiltà della cosa. L'altro giorno mi ha scritto un ragazzo su Instagram, è stata una cosa inaspettata, ho girato il messaggio a lei, dicevo ma questo ragazzo, dico, 15 anni, aveva visto che noi abbiamo organizzato questo evento, c'erano attori professionisti, forse pensava io fossi un attore professionista, e comunque, e mi ha scritto, mi dai un consiglio, io sono un attore giovane. Io per lì sono rimasto, ho detto, ma cosa devo dire a questo ragazzo? Che io non, guarda, non volevo deluderlo, anche ho risposto nel piccolo, diciamo, nella mia esperienza, posso dirti che ci saranno tantissime soddisfazioni, ma abbi la capacità di rimanere con i piedi per terra, perché nel momento in cui il successo ti porta a strafare, non è più teatro, ma è film. Dalle delusioni invece abbi la capacità di rimanere. Ho detto grazie, da lì un po' la conversazione. Però mi sentivo in quel momento di dare questo come consiglio, e lo do anche ai ragazzi che poi ci vedranno, perché magari chi di loro vuole continuare questa esperienza con una compagnia teatrale amatoriale, chi vuole mettere su una compagnia anche magari dopo l'esperienza, dopo aver acquisito queste basi, queste cose, secondo me deve partire da questi aspetti. Poi tutto il resto, sai, la formazione, tutto. Io penso che secondo me è una cosa, un aspetto che può anche essere superato, perché comunque io penso che io la formazione l'ho fatta, ma è stata un'autoformazione, perché era come i lavori antichi. All'antico non funzionava, uno andava apprendista dal calzolaio, dal meccanico e rubava il lavoro, guardando, scrutando tutto. Io posso dire che ho fatto così, ruppacchiavo un pochettino a destra e a sinistra, ho ascoltato, dai miei errori poi ho ascoltato anche chi più grande di me mi dava qualche consiglio, e da lì ho creato, chiamiamolo personaggio, chiamiamolo qualche cosa che mi ha portato negli anni anche a fare qualche cosa, a mettere su una compagnia, un'associazione mia, tutto. Quindi questo vi dico, io mi auguro che tutti questi ragazzi, magari non dico tutti perché magari qualcuno si può anche cimentare in altre tipologie di arte, la musica, il canto, qualsiasi altra cosa, anche lo sport, ma l'importante è che si faccia qualche cosa. E questi ragazzi non stanno al bar ogni sera e tutto.
Però quelle persone che magari decidono di intraprendere la strada del teatro, io posso darvi soltanto questo consiglio, anzi ve lo auguro veramente di cuore, perché è bello, poi la compagnia poi diventa una famiglia, diventa un punto di riferimento, diventa quel posto dove quando hai bisogno d'aiuto comunque non hai soltanto gli amici con cui uscire, ma hai anche tante persone, hai un punto di riferimento, grandi, piccoli, della società, quello che sia. Quindi questo secondo me già è importantissimo. Sicuramente dico, potrai sicuramente meglio di me esporre il concetto dopo tanti anni magari che militi in compagnia teatrale. Io vorrei pure ringraziare quelle strutture che le scuole non fanno più teatro, più vero, fanno non vogliono perdere tempo, perché fare teatro comporta del tempo fuori dall'orario delle scuole. Io ringrazio le parrocchie invece, che sono ancora le cellule che fanno fare teatro, fanno fare arte, pittura, canto, musica ai nostri ragazzi. Io ho l'onore di vivere in una parrocchia, di aver passato tutta la mia vita, dai 15 anni fino adesso, sempre in parrocchia. Là ho imparato a fare teatro, là ho visto tante ragazze che si sono avvicinate al teatro, alla pittura, alla musica, perché solo la parrocchia è rimasta l'ultimo baluardo a fare per i ragazzi, a fare cultura, arte, pittura, canto, quello che è. Perché la scuola si sta un po' questione di tempo, questione di non lo so il perché, ma non ne stanno facendo più quello che facevano prima. Le parrocchie lo stiamo facendo con gli oratori, però c'è un altro problema. Molte famiglie non ritengono che sia così utile, così indispensabile far frequentare i figli agli oratori. Gli oratori, secondo me, nella storia della cultura italiana sono quelli che hanno formato artisti, hanno formato campioni di calcio, campioni sportivi, hanno formato soprattutto uomini, perché è vero che il compito degli oratori è formare buon cristiani, ma buon cristiano significa essere anche artisti, tirare fuori ciò che c'è dentro di buono in ogni bambino. E sono rimasto quindi, faccio un elogio alle parrocchie che ancora e a tutti gli animatori che cercano di fare cultura e arte con i ragazzi. Io vi ringrazio, vi do l'appuntamento a domani mattina con gli amici di Palermo, ho l'onore, ma dottore di essere disponibile, puoi venire anche tu a Calanna a visitare il museo, dove vi farò visitare il mio paese, il mio comune dove sono nato e ci vivo, che ha un'origine dell'età del ferro, c'è una necropoli e il museo, ci sono 140 reperti risalenti all'età del ferro, oltre poi all'Incorpion, che è il primo simbolo di cristianità bizantina in Calabria, tant'è vero che è stato preso come simbolo anche dell'evangelizzazione del convegno eucaristico a Reggio Calabria, e anche il simbolo della scuola superiore di religione di Reggio Calabria, perché è il primo segno che c'è. E vi ripeto, io domani lo vedrai, io lo avevo sempre sui libri, questi corpi, e vedevo sempre una figura grande. Nel momento in cui finalmente la sovrintendenza ha accettato, ha riconosciuto che lo Stato aveva speso soldi per fare un museo a Calabria, dove era detto non c'era niente, mentre l'80% dei resti erano scantinati dal museo. Siamo riusciti a ottenere, diciamo, noi ci accontentiamo di dargli, ci diamo almeno quello che c'è sotto il museo. Ce l'hanno dato tutto e abbiamo messo su un museo con 140 pezzi dove c'è la storia di 3.000 anni fa, vedere che alcune perfezioni, specialmente degli oggetti che usavano le donne per spille, anelli, per truccarsi. Ti domando, dottore, ma 3.000 anni fa, tutte queste istintai, queste forme, come riuscivano a farle? Cioè parliamo di 3.000 anni, non stiamo parlando nemmeno di un Dio, un secolo, 2 secoli, no, parliamo di 3.000 anni, l'età del ferro. Quindi credo di riuscire a far vedere un paese, un centro storico, formato dove poi tutta la natura è tuo, e un
una natura che nell'arco degli anni cambia. Noi ci siamo presi la briga di fare alcuni rilievi 10 anni fa, abbiamo fatto delle scelte con il Trono, tutto un altro paesaggio, dottore. Sì, sì. Perché purtroppo è un terreno che apparentemente è duro, però quando ci sono eventi calamitosi, acqua, vento, corrode. Infatti tu vedi alcune pareti che erano lisce, ora li noti ci sono conchiglie grandi, denti di animali e di pesci, perché poi è un terreno emerso dall'acqua e che purtroppo ha un primato, per questo non lo volevo, dove passa la faglia del terremoto calante. Quindi purtroppo è un centro che aveva millenni di storia, però eccetto quello, la necropoli, il reperto del museo e un castello romano bizantino, è rimasto pochissimo perché i terremoti, ogni terremoto che c'è nella nostra zona calando perché è proprio situato sulla pagina, quindi qualunque movimento la pagina lo porta giù. Quindi io vi ringrazio per la vostra disponibilità ad essere qua con noi in Calabria a questa manifestazione. L'appuntamento è domani, dottore, se domani mattina sei libero, poi se vuoi venire a Calabria, Non me lo conosco già. e già lo conosco, stare a mezzo a noi, e domani pomeriggio poi, sempre alle ore 16, ti consegneremo i premi alle compagnie. Grazie e buonasera.